Eccoci qua, buonasera, buonasera a tutti quanti, siamo in diretta dal rifugio scoiattolo di per oltre un'ora e mezza insieme ai protagonisti del Corpo Nazionale del Soccorso Alpino e Speleologico. Abbiamo con noi diversi protagonisti che ora vi presenterò e dobbiamo anche subito dire una cosa: probabilmente non ci saremmo mai aspettati a un così ravvicinato periodo post-lockdown di iniziare una diretta in un rifugio così bello, in un posto così suggestivo. Ebbene, ci siamo riusciti e infatti prima di iniziare chiariamo e fughiamo ogni dubbio su questo. Tutte le sicurezze in materia sanitaria sono state rispettate con attenzione certosina, quindi siamo certi che questo evento sarà un evento all'altezza come tutti quelli del resto che contraddistinguono l'attività del Corpo Nazionale del Soccorso Alpino. Oggi è un giorno importante perché è il ventennale da quando il progetto Sicuri sul Sentiero ha iniziato il suo percorso. Non solo, oggi, o meglio, quest'anno ricorrono 65 anni dall'attività del Corpo Nazionale del Soccorso Alpino e Speleologico. Qualche numero prima di presentare i nostri ospiti: sono 7.000, pensate, gli operatori del soccorso alpino e in un anno il bilancio è stato di 10.000 interventi. Allora, prima di dare la parola ad alcuni tra questi protagonisti, vediamo, prego la regia di lanciare un video di presentazione proprio sul soccorso alpino. Ci sono luoghi in cui anche una banale caduta può essere fatale. Condizioni dove l'ambiente è severo e le leggi sono quelle dettate dalla natura. Luoghi in cui il soccorso non è scontato. Dove per intervenire servono uomini con un'alta preparazione tecnica, con allenamento e doti fisiche non comuni. È qui che opera il Corpo Nazionale Soccorso Alpino e Speleologico. Il suo compito è quello di salvare vite umane, tra le montagne, in grotta e dove il terreno si fa impervio. Doti messi a dura prova anche durante le grandi emergenze di protezione civile. Non ci sono segreti, solo addestramento, sacrificio, profonda conoscenza e rispetto per le montagne e l'ambiente naturale. Oggi il soccorso alpino e speleologico è un corpo in continua evoluzione, dinamico nello sviluppo di nuove tecnologie e tecniche di salvataggio. Più di 7.000 tecnici che con il loro lavoro hanno salvato migliaia di vite. Il passato parla di passione e altruismo, valori indissolubili per noi che guardiamo il futuro nel segno del continuo miglioramento, di una crescita professionale e umana con traguardi sempre più alti. Rifugio Scoiattoli in diretta. Allora, vi avevo anticipato, abbiamo tantissimi ospiti, abbiamo una scaletta molto stringente, quindi dobbiamo andare a ritmo. Vorrei dare il benvenuto innanzitutto al presidente del Corpo Nazionale del Soccorso Alpino, che è alla mia destra, Maurizio Dell'Antonio, e vorrei chiedere al presidente di fare un suo saluto istituzionale prima di iniziare questo nostro dibattito. Forza che lo faccio io, no? Direi. Bene, un saluto e un ringraziamento da parte mia a tutti quanti, a quelli che sono seduti qua a questo tavolo, agli amici del CAI, alle autorità locali
ai miei collaboratori, un ringraziamento a tutto lo staff della comunicazione che ha reso possibile questo straordinario collegamento da un posto così particolare e suggestivo. Quello che vedete alle mie spalle è realtà, non è la solita fotografia attaccata sui cantieri edili. Queste sono le 5 torri, è Montagna Vera e che un po' ci rappresenta. Dunque siamo qua per onorare questo impegno che da tanti anni ci siamo presi, e non è un impegno solo normativo legislativo, ma un impegno culturale, un impegno che noi rispettiamo più volte all'anno, cioè quello di fare prevenzione e informazione. Solitamente utilizzavamo questa giornata qui prima dell'estate, questa domenica, cioè la domenica di domani, per organizzare delle attività simultanee su tutto il territorio nazionale, soprattutto rivolte ai giovani e comunque ai frequentatori della montagna. Quest'anno, per quello che è successo, che non va a me da ricordare, abbiamo preferito provare questo collegamento. No, abbiamo preferito provare a tecnologia che ci possa aiutare ad arrivare ancora di più nelle case, nelle teste, nelle anime dei frequentatori della montagna. Ho sempre detto che la montagna è vita, è un richiamo, è come il richiamo della foresta. Chi non va in montagna non sa cosa si perde. Oggi appunto siamo qua per dare un segnale di grande positività a tutti quanti, con un'estate che si preannuncia, almeno dai dati, un'estate con una certa frequenza. Il soccorso alpino è qua, ad aiutare tutti, non solo a salvare le persone in difficoltà, ma anche a informare, ed è per questo che ci siamo riuniti. Per cui Giulio, ti rimetto il microfono, la parola ancora a te, il microfono poi a chi mi seguirà. Un grazie ancora a tutti quanti. Grazie a lei Presidente, e come ha giustamente detto, anzi ci diamo del tu, perché siamo in un quadro talmente informale ma così suggestivo che ci è venuto naturale già da appena ci siamo conosciuti. Però una cosa va detta: il Corpo Nazionale del Soccorso Alpino è un corpo che come dire, trae le sue origini da uno spirito quasi, lasciatemi dire, nobile, perché svolge un'attività sul territorio che a volte è fin troppo poco resa nota, nel senso che ovviamente è talmente radicato sul territorio che non sempre poi queste notizie, le imprese dei salvataggi, abbiamo detto prima 10.000 interventi, pensate, solo in un anno, sono tantissimi. Allora io vorrei chiedere ad Elio Guastalli, che è il responsabile del progetto Sicuri in Montagna, che quest'anno ricorre nel suo ventennale, di illustrare brevemente, e poi ovviamente dibatteremo anche con gli altri, qual è il senso di questo progetto e come sta andando avanti. Sì, dici bene, ricordando che sono 20 anni che il Soccorso Alpino Speleologico del CAI è impegnato con questo progetto, un progetto che è diventato una storia, insomma una bella storia, perché 20 anni segnano un po' anche un passaggio, e quindi che dire brevemente. Sicuri in Montagna nasce da un'idea di un amico, un carissimo amico, che peraltro ci ha lasciato nel 2008 ma è ancora presente qua seduto con noi, che ha segnato un'evoluzione all'interno del soccorso alpino importante. Questo amico è Daniele Chiappa, lo potete trovare anche sul libro che ci ha lasciato. Daniele viveva l'ambito della prevenzione, ha lavorato anche nel 118, ma soprattutto l'ambito del soccorso alpino proprio come una mania, direi, viscerale. Quando l'ho conosciuto, l'amicizia con Daniele è stata un'amicizia travolgente, perché Daniele non ti lasciava respirare, insomma le sue idee travolgevano, e da lì è nata questa piccola, la chiamo avventura, che abbiamo chiamato inizialmente in Lombardia, ma presto abbracciata in tutte le regioni, abbiamo chiamato Sicuri in Montagna, dove abbiamo non a caso posto
il termine sicurezza in una società securitaria che abusa di questo termine, non sulla montagna che non può essere definita sicura, ma sulla persona. Sicuri perché noi crediamo che andare in montagna vuol dire, e facciamo soccorso e quindi abbiamo la presunzione di capire cosa succede, vuol dire avere un mix fra passione, guai se non ci fosse passione, entusiasmo, ma un mix volto sempre al giusto equilibrio di prudenza che ci porta con responsabilità a frequentare la montagna. Ecco, e di questo parleremo moltissimo nell'arco della serata, perché i temi di prevenzione e sicurezza sono quelli cruciali, che poi ritengo essere anche i pilastri centrali del progetto, appunto, Sicuri in Montagna. Però a questo vorrei aggiungere anche il parere di Massimo Doglioni, membro del direttivo CAI Veneto, che ci ha così offerto il suo punto di vista su quella che è il messaggio, quella che è la storia, il messaggio del CAI per la ripresa delle attività in montagna. Oggi un periodo più cruciale che mai, soprattutto agli occhi di chi ci guarda. Certo, buonasera a tutti. Io sono componente della segreteria tecnica del CAI Veneto e porto i saluti di due persone che dovevano essere presenti qui con noi, ma per altri impegni non hanno potuto partecipare. Esattamente Renato Frigo, presidente del CAI Veneto, e Umberto Andretta, consigliere centrale. Il CAI di per sé sono una ventina di giorni che ha ripreso la propria attività molto cautamente, aprendo le sezioni solamente nei giorni dedicati alle iscrizioni, dando vita alle attività escursionistiche, cercando di mettere insieme tutte quelle attività che le regole, le indicazioni sanitarie lo permettevano, ecco. In sostanza è stata una liberazione per tanti, perché effettivamente il CAI con tutti i suoi soci ha una attività estremamente vitale, carica di molteplici interessi, e tra questi non ultimo la prevenzione degli incidenti in montagna. E quindi collaborando a pieno ritmo con il soccorso alpino, è chiaro che è un punto di riferimento per tutto quello che riguarda la formazione un po' più approfondita dal punto di vista tecnico relativamente alla realizzazione di corsi, di attività didattiche all'interno, e quindi è complementare a tutto ciò che il soccorso alpino da tanti anni sta realizzando. Grazie Doglioni. Io però devo dire una cosa: se oggi siamo qua è grazie anche, oltre all'impegno naturalmente del Corpo Nazionale, e anche a Cortina, e quindi chi meglio del vice sindaco Alverà può fare gli onori di casa. Bene, per me è un piacere rappresentare a tutti voi e a tutti chi ci segue sui canali social il saluto dell'amministrazione comunale di Cortina. Ho la fortuna di rappresentare un territorio che è molto bello, molto vasto, che avrà sicuramente una grande frequentazione. Ci troviamo qui sulle Cinque Torri che sono la palestra naturale che ha visto crescere gli alpinisti di Cortina, gli scoiattoli, tutti i membri del soccorso alpino, quindi una grande garanzia per chi vive la montagna, per chi la pratica, di avere sempre quell'occhio e quella sicurezza di poter essere seguiti. Quindi
auguro a tutti una grande stagione estiva, di godere dei nostri panorami in sicurezza, seguendo le indicazioni che troviamo nei siti del soccorso alpino e nel rapportarsi correttamente con i professionisti della montagna che garantiscono questo tipo di servizio. Ecco, il vice sindaco Alveracci ha lanciato l'assist perché al suo fianco c'è Alex Barattin, che è responsabile del soccorso alpino per delle Dolomiti Bellunesi, e a lui vorrei chiedere questo. Stiamo entrando sempre più nel dettaglio: in che modo oggi è opportuno approcciarsi a questo genere di attività, e anche se ci può dire, perché questa è una curiosità mia, quanti interventi mediamente avvengono in quest'area? Allora, buonasera a tutti, ringrazio tutti della presenza e gli ascoltatori che con noi questa sera vogliono condividere questo momento particolare. La frequentazione dell'ambiente alpino va fatta sempre con l'attenzione del buon padre di famiglia. La gita va programmata con attenzione, dobbiamo definire nei minimi dettagli il percorso che andiamo a fare nei giorni di escursione. In questo periodo tutti i rifugi alpini si sono adeguati al rischio Covid, quindi abbiamo un'attenzione molto particolare alla nuova emergenza che ha colpito tutto il mondo, e le Dolomiti e tutti i suoi rifugi e la gente di montagna ha saputo in questi giorni trovare quelle giusto compromesso per fare l'attività e per permettere la frequentazione dell'ambiente alpino. Da parte nostra c'è stata un'attenzione particolare per quello che riguarda il nostro intervento, quindi riuscire ad avere quelle attenzioni particolari e quella sicurezza per poter effettuare gli interventi in ambiente impervio ostile. Nel territorio dove ci troviamo incastonati all'interno delle Dolomiti, in territorio veneto, si compiono circa 1 migliaio di interventi, e nell'area dove ci troviamo noi in questo momento andiamo oltre i 100 interventi eseguiti, interventi che, ricordo, comportano un impegno da parte della macchina soccorso alpino e di chi con noi collabora di una formazione e simulazione di preparazione molto molto importante. Calcolate che un intervento reale comporta circa 10 interventi formativi e di simulazione in ambiente impervio e con un'esposizione a rischio molto alta. Quindi l'attenzione deve essere sempre massima per portare con efficienza ed efficacia un supporto reale a chi si trova in difficoltà in montagna. E allora, lo ha detto Barattin, volete sapere come avviene un soccorso in parete ai tempi del Covid-19? Guardate questo video. Stiamo andando a fare un intervento in parete. Nonostante le manovre tecniche non siano cambiate, dobbiamo prendere degli accorgimenti per tutelare gli operatori e le persone che andiamo a soccorrere. Una strategia, in caso di soccorso in parete, può essere quello di scendere con un grappolo di 2 o 3 persone che vanno a mettere in sicurezza l'infortunato e potranno poi anche predisporre l'ancoraggio per la ripresa dalla calata. Gli accorgimenti tecnici da mettere in atto in queste situazioni sono porre una distanza maggiore tra l'addetto alla calata e l'addetto alla sicurezza, quindi alla gestione del bellunese, e gli operatori sul grappolo dovranno avere una distanza maggiore rispetto al solito e, se possibile, anche un leggero distanziamento laterale. Una volta sceso il grappolo si andranno a recuperare le corde e predisporre una calata con la barella e 2 accompagnatori. In determinate situazioni si può partire direttamente con barella e accompagnatori. Come vedete, i 2 tecnici sono separati tra di loro, questo ci ha portato anche a correggere un attimino l'ancoraggio. Infatti un tecnico rimane vicino al vertice, l'altro con una prolunga, quindi con un allungamento del vertice di una seconda sosta, ha portato il bellunese qui in basso. Lo stesso per il medico o infermiere o tecnico alla barella
rimangono distanziati tra di loro con uno spezzone regolabile. All'arrivo del sanitario sul paziente infortunato, il paziente viene valutato, vengono poste una serie di domande su una checklist che il collega ha in tasca. Una volta che il paziente ha indossato la maschera chirurgica e i guanti, fondamentalmente a noi non cambia più nulla, può essere gestito come un paziente antecedente all'era Covid. Condizionato il paziente, imbarellato, raggiungiamo anche il compagno di cordata che verrà preso in consegna con uno spezzone ausiliario distanziato dalla barella e accompagnato avanti. Allora, da parte degli operatori, il blocco barella è stato lanciato lo spezzone di servizio a favore degli operatori pronti sul nuovo ancoraggio per la calata. Uno dei due operatori fissa con un mezzo rinforzato lo spezzone, facciamo proseguire di nuovo la calata finché la barella si porta sulla nuova verticale dell'ancoraggio preparato. Parlando di intervento in parete, l'unico paranco veramente efficace nell'eventualità di dover recuperare la barella verso l'alto sono le twin. In questo momento particolare in cui dobbiamo fare molta attenzione alla distanza fra gli operatori, abbiamo sempre il bellunese disassato dall'ancoraggio principale e gli operatori che vanno a fare l'operazione di recupero si sono posizionati distanziati fra di loro. Quando si parla di terreno impervio, la tecnica migliore da adottare è quella del recupero a contrappeso. In questo caso gli accorgimenti che dobbiamo avere è mantenere una distanza maggiore tra i contrappesisti e anche una traiettoria laterale. Chi sale con la barella avrà possibilmente la visiera, soprattutto l'operatore a valle. Ricordiamoci sempre comunque che le priorità sono quelle tecniche. Dal punto di vista sanitario non deve farci perdere il fuoco sulle difficoltà tecniche del terreno. E se per caso dobbiamo togliere i guanti e usare le mani, ricordiamoci una volta in più di lavarle col gel. Quando abbiamo finito l'intervento, ricordatevi che la sanificazione dei dispositivi di protezione individuale di terza categoria, quali imbragature, vanno disinfettati esclusivamente seguendo le indicazioni del produttore. Ora che abbiamo terminato l'intervento di soccorso, non abbassiamo la guardia. I nostri vestiti potrebbero essere infetti e quindi dobbiamo gestirli nella maniera corretta. Eccoci qua, di nuovo collegati in diretta dal Rifugio Scoiattoli a Cinque Torri, Cortina. Allora, abbiamo ancora il presidente dell'Antonio. Allora vorrei chiedergli, entrando un po' più nel dibattito, ci dica un po' com'è andata quest'anno per il vostro corpo nazionale? È andata. Siamo passati, come magari tanti sanno, da una quarantina di soccorsi di media al giorno a farne 2 o 3, però abbiamo continuato e sempre rincorrendo anche noi tutte le procedure da adottare, perché in divenire ogni giorno ce n'era una nuova rispetto al giorno precedente. Qual è stata la cosa più difficile che vi siete dovuti affrontare, avete dovuto affrontare? La cosa più difficile è stata quella di organizzare su tutto il territorio nazionale e motivare i nostri ad andare a fare l'intervento comunque, che è un dovere di legge, ma in quella situazione lì era molto difficile. L'altra difficoltà che abbiamo avuto è stata quella di reperire mascherine e tutte le cose che dovevamo utilizzare. Perché quelle per non sono arrivate, per obbligo. non sono mai? Perché non ce n'era per nessuno all'inizio.
per cui abbiamo dovuto anche noi girare i negozi, farmacie, trovarne 10 qua, 20 là e 30 da quell'altra e cercare di dotare i nostri di un minimo di sicurezza per poter intervenire. Chiaro, però mi ha colpito questa cosa perché psicologicamente il fatto di dover uscire all'1, alle 2, alle 3 di notte o anche di giorno e trovarsi di fronte a situazioni che fino all'epoca, fino a 2 mesi prima ci potevano sembrare normali e che tuttavia in un periodo di così stringenti misure restrittive non lo erano più, era psicologicamente anche tosto per coloro che dovevano uscire di casa e affrontare questa sfida, o sbaglio? Certamente, però fare il soccorritore vuol dire avere un profilo psicologico già forte per sé, no? Per cui la motivazione certo. è stata vincente, no? È stata la mossa vincente, quella di dire ai nostri andate, però andate con sicurezza che derivava appunto dalla dotazione individuale e protettiva che abbiamo cercato di reperire e far arrivare al più presto. Per cui dopo le cose sono andate sempre meglio, dopo le prime dotazioni sono arrivate le prime procedure, abbiamo utilizzato le nostre scuole sanitarie, scuole medici che abbiamo, le nostre scuole tecniche, abbiamo diffuso il più possibile attraverso video, attraverso informazioni, attraverso scritti tutte le procedure e di mano in mano siamo arrivati praticamente alla fine. Oggi siamo tornati praticamente alla normalità grazie a un impegno veramente, veramente forte di tutto il corpo. Allora, insieme a Dell'Antonio, un altro volto noto del soccorso alpino è un istruttore nazionale, è Ennio Rizzotti, che è qui alla mia sinistra. E lui, intanto, perché Ennio hai uno zaino qua sul tavolo? Ma uno zaino sul tavolo perché dentro abbiamo messo qualcosina per ricordare agli escursionisti quelle che sono le cose basilari da portare, in quanto sappiamo che la maggior parte degli interventi che noi facciamo in montagna sono proprio ad escursionisti e queste sono delle regole abbastanza fondamentali che dobbiamo avere all'interno. Ecco, mi preme solamente ricordare una cosa rispetto a quello che ha detto Maurizio Dell'Antonio, che noi le scuole nazionali in questo periodo si sono dedicate tantissimo alle procedure Covid e i giorni scorsi ho avuto contatti con i soccorsi alpini internazionali e ci siamo accorti che a livello europeo siamo stati gli unici che abbiamo fatto dei protocolli specifici per il soccorso in montagna e questo è gli unici a livello europeo? Sì, perché abbiamo lavorato tantissimo proprio nello specifico, perché abbiamo cercato di andare avanti un momentino in quello che poteva essere il problema estate e non vorremmo trovarci in una condizione di impreparazione. Chiaro, ma ci fai vedere qualcosa che c'è qua all'interno? Ti reggo io il microfono, così allora, ci spieghi, così ci fai capire, anche perché al di là del materiale prettamente tecnico, diciamo che all'interno dello zaino una delle cose importanti che dobbiamo avere sempre dietro è l'abbigliamento, no? Al giorno d'oggi esistono dei capi di abbigliamento molto leggeri che ci proteggono per gli eventuali temporali. Io ne ho preso uno proprio l'altro ieri e vi garantisco che avere una copertura con un guscio diciamo dedicato per la pioggia è molto importante. Fondamentale il guscio, quindi è il proteggi pioggia, diciamo, detto in maniera non professionista. Potremmo parlare di tantissime cose, siccome non abbiamo molto tempo stasera, io vorrei focalizzare su alcuni aspetti prima di parlare proprio dell'aspetto soccorso. Uno dei problemi dei soccorsi che abbiamo effettuato negli ultimi anni è proprio ad escursionisti che utilizzano i ramponcini, cosiddetti microcrampons. Questi sono degli oggetti che adesso vanno molto di moda, o sbaglio? Questi vanno tantissimo di moda, sono comodissimi perché possono essere utilizzati in periodo invernale ma anche in periodo estivo, creano tantissima sicurezza, ma bisogna ricordare agli escursionisti che questi vanno utilizzati sui sentieri. Perché è vero, c'è anche chi li utilizza in modo poco adeguato. Purtroppo ci sono tantissime persone che vanno in giro su pendii abbastanza scoscesi e questi non sono dei ramponi ma sono dei supporti antiscivolo. Mi interessa molto, davvero, fammi capire dove si mettono, come si mettono. Si mettono ai piedi, se vuoi ti faccio vedere molto rapidamente. Certo,
abbiamo esatto, un'illustrazione in diretta. Su qualsiasi calzatura si mettono i piedi, ecco, li metti in questa maniera. Sì. E cosa dovrebbero dare? Ti dovrebbero dare maggiore attrito? Beh, questi hanno ovviamente una suola che crea un attrito e un ramponcino proprio di fatto, però non hanno un fissaggio, dedicato con delle cinghie fisse, per cui sono elastici, sono molto, avete visto, li ho indossati in 10 secondi, si indossano e si possono disindossare anche in altrettanto tempo, però vanno utilizzati sul sentiero, dove non ci sono particolari pendenze, dove il piano del sentiero è piano, diciamo, con dei gradini, cioè, ma non su pendii. Non su pendio, esattamente. Chiaro, chiarissimo. Ci fai vedere un'ultima cosa prima che cambiamo, ecco, altra... che passiamo, andiamo ad altro argomento? Rimango in piedi. Una pila frontale sicuramente, un set di pronto soccorso che lo vedremo adesso. Ecco, vedi, quello è importante, il set di pronto soccorso. E un'altra cosa molto molto importante sono i bastoncini telescopici, che purtroppo, lo dico con un po' di critica, noi italiani facciamo fatica ad utilizzare. Perché? Ma per cultura Allora, tendenzialmente. spiegaci come funzionano e perché facciamo il fatica. bastoncino è un supporto, è un 4x4, camminiamo a 4x4, significa scaricare durante la giornata tonnellate di peso, non sulle ginocchia ma direttamente, cioè proprio nel camminare riuscirsi ad appoggiare non solo con le due gambe ma anche con gli avambracci e le braccia sui bastoncini, ti dà uno scarico maggiore rispetto alle sue due esatto, ma ha due funzioni, una è di scarico e una di sicurezza, perché comunque, come vedete, il bastoncino ha una punta in un carburo di tungsteno, diciamo che comunque ha una grossa resistenza e ha un grip anche sulla roccia, per cui mi dà la possibilità di avere sempre un punto d'attrito superiore. Siamo come degli stambecchi, per capirci. Come mai non li usiamo? Per una questione di pigrizia, per una questione culturale, hai detto? Che vuol dire? Non è che non li utilizziamo però molto di meno che diciamo gli escursionisti stranieri, i tedeschi, gli austriaci, gli svizzeri. Qual è il motivo? Una questione di pigrizia? È una questione di cultura. Estetica? Una questione di cultura. Solo di cultura. Comunque stanno prendendo piede, sono molto leggeri, pesano praticamente nulla e come avete visto si possono tenere tranquillamente nello zaino e non hanno né ingombro né peso superfluo. Poi per chiudere, questo è importante perché è il kit del pronto soccorso. Il kit del pronto soccorso, ovviamente che qua non entriamo in merito a un discorso prettamente sanitario, ci vuole un minimo di materiale. Quel minimo di materiale può essere quello che può servire per curare un'escoriazione o comunque un taglio, un colpo, possono essere delle garze, delle piccole garze, ovviamente del ghiaccio secco. Ecco. Del ghiaccio secco. Beh, quello è sempre utile. Una piletta frontale che sta sempre bene, ci sono anche degli illuminatori chimici che funzionano sempre. Ecco, questo cosa? Cioè, quindi questo è un illuminatore questo chimico? È un bastoncino di derivazione militare che si spezza e dura diverse ore, ha una doppia funzione, e quanta luce fa? Fa luce abbastanza per camminare, per poter essere visibili ad esempio da un elicottero. Posso fare una domanda? Quanto viene questo kit qua? Qual è nel suo complesso il prezzo d'acquisto? Ma il prezzo d'acquisto, diciamo, qua sicuramente possiamo stare al massimo sui 20-30 euro. Però è un acquisto fondamentale. È un acquisto fondamentale. E ultima cosa importantissima, ricordiamoci sempre di una copertura, al di là del guscio diciamo del vestiario, bisogna avere sempre una copertura con un telo illuminato, addirittura adesso esistono dei sacchi illuminati che sono come dei piccoli sacchi a pelo che creano veramente un isolamento molto importante. Perché? Termine isolamento? Perché lo proviamo stasera, rimanere in montagna una notte. Ce ne stiamo rendendo conto. Rimanere in montagna una notte ed essere coperti cambia sicuramente. Bene, allora, grazie ancora. Io su questo vorrei adesso, se mi permettete, dare la parola a Eleonora Di Fina, che è una coordinatrice delle operazioni di ricerca del soccorso alpino. Corretto. La quale, fra le altre cose, spiegacelo tu, però hai contribuito a sviluppare la tecnologia di una app che, se non ricordo male, si chiama GeoResc, no? Che serve sostanzialmente a localizzare e a mantenere il contatto con coloro che fanno questo tipo di attività.
È così? È Ci puoi spiegare corretto. come funziona, i risultati che avete ottenuto? Assolutamente. Sicuramente la tecnologia negli ultimi anni ci ha aiutato, quindi tutti noi, la maggior parte di noi possiede uno smartphone e il GPS e la connessione dati dello smartphone riescono a localizzarci. Questo significa che riusciamo ad avere la posizione dove ci troviamo, una coppia di coordinate e riusciamo a dire dove ci troviamo. La cosa importante e che ci ha permesso di ottenere un risultato importante, che ci ha portato anche a ridurre i tempi di intervento, è che quest'app ci consente di inviare un allarme con la posizione in cui ci troviamo direttamente alla centrale operativa del soccorso alpino. E da quella centrale del soccorso alpino partono le segnalazioni per... quanto è il tempo medio affinché uno possa raggiungere il posto? Ovviamente dipende molto dalla posizione, ma avete stabilito... Ti dico che l'invio delle coordinate alla centrale operativa è immediato se il telefono ha copertura dati. La nostra centrale operativa è operativa H24 365 giorni l'anno, quindi i tempi di risposta sono... No, certo, sono però immediati. È chiaro che ci sono due questioni. La prima è se hai la rete, perché se non sei sotto rete puoi avere tutte le app che vuoi, ma rimani fregato. Purtroppo. Sì, però ti spiego ovviamente è sempre anche che cosa questa, succede se non abbiamo la rete. Ovviamente succede. L'altra cosa è il tempo di raggiungimento delle persone, Allora, sì, noi avvertiamo sicuramente in tempi nulli i responsabili provinciali. Riusciamo però a ridurre i tempi di intervento perché in qualsiasi tipo di soccorso, avendo la posizione precisa della persona infortunata o che si è persa, andiamo a colpo sicuro. Certo. Arriviamo lì, siamo sicuri che quella persona è lì. Abbiamo pochissimi metri di... E l'app vi segnala anche il grado di pericolosità tale da definire se è necessario utilizzare un elicottero, tutte queste cose qua, o lo stabilisce la sala centrale? Allora, la sala operativa fa delle domande alla persona infortunata. Però Come noi le fa? Via app, messaggio o telefona? riusciamo anche, se riusciamo a telefonare. Quindi è un grande passo avanti. È un grande passo avanti, perché noi riusciamo a ottenere, noi vediamo insomma il numero di telefono, i dati della persona che si è persa, perché sono registrati. E in quel caso, se riusciamo a telefonare, riusciamo a ottenere maggiori informazioni, altrimenti noi localizziamo la persona, quindi con la cartografia riusciamo a renderci conto della pericolosità del terreno e quindi... Ma ti faccio una domanda, mia curiosità, ma in tema di prevenzione non sarebbe altrettanto utile che se io decida di fare una escursione o io decido di fare una passeggiata oppure un pendio molto più impegnativo, segnali da prima, quasi un po' come la Farnesina quando vado in un paese all'estero il mio tipo di... Assolutamente, questa è la forza della nostra app, perché noi oltre a inviare questo allarme abbiamo una funzionalità che si chiama Tracciami. Lo dice appunto la parola, io inizio l'escursione e attivo il tracciami, quindi con un intervallo di tempo deciso dall'utente, che è variabile da 1 a 15 minuti, il nostro cellulare invia i punti e quindi riesce a costruire una traccia che viene memorizzata su un server. Qualora il telefono non prenda e la persona non faccia rientro a casa, per esempio, noi siamo in grado di accedere al server e vedere comunque l'ultimo punto che il cellulare è riuscito a inviare. È stato localizzato. È riuscito a inviare, perché il fatto che anche se noi non riusciamo a fare una chiamata, il nostro cellulare appena ha un pochino di segnale riesce a trasmettere questi punti, questi dati, quindi noi siamo in grado di vedere l'ultimo punto che il cellulare ha inviato. Ferma là, abbiamo altri due ospiti, ma prima facciamo vedere uno spot su questa app del Corpo Nazionale del Soccorso Alpino. Io amo la montagna, le sue vette, il contatto con la natura, il senso di libertà.
ma la affronto con responsabilità e la vivo in sicurezza. Sempre. Lo faccio per me e per ciò che ho di più caro. Con facilità ho installato GeoRescue e ho compilato le informazioni che possono essere utili in caso di soccorso. Con GeoRescue traccio i miei percorsi. Posso essere geolocalizzato in ogni momento. Con facilità rivedo le mie gite. Ma una fatalità può cambiarti la vita. Per fortuna c'è GeoRescue. Invio l'allarme e, dall'altra parte, c'è subito il soccorso alpino. Mi rintraccia su tutto il territorio nazionale, anche in aree impervie, e attiva immediatamente chi mi può aiutare. Poteva andare peggio. Ma attivando il Tracciami, metto a disposizione dei soccorritori le mie posizioni. E anche da casa la mia famiglia può aiutarmi. Perché io amo la montagna e la voglio vivere in sicurezza. Grazie, GeoRescue. GeoRescue è un contributo alla tua sicurezza, uno strumento che ti può aiutare nella richiesta di soccorso. GeoRescue consente ai soccorritori di conoscere la tua posizione e intervenire in modo rapido e preciso. Il Club Alpino Italiano e il Corpo Nazionale del Soccorso Alpino e Speleologico sono promotori di questo servizio a tutela della vita dei frequentatori della montagna. Eccoci qua di nuovo in diretta Facebook insieme a voi dal rifugio Scoiattoli di Cortina, in una diretta live con il Corpo Nazionale del Soccorso Alpino e Speleologico, e questa volta l'ho detto perché negli ultimi 20 minuti giustamente redarguito lo avevo rimosso, ma perché sto facendo questo riferimento in particolare? Perché il vicepresidente del Soccorso Alpino e Speleologico è anche responsabile della parte, scusate la ripetizione, speleologica, ovvero Mauro Guiducci, a cui vorrei chiedere un po' di più sul soccorso all'interno delle grotte. Puoi spiegarci come funziona, qual è l'approccio, come è diverso? Spiegaci un po'. Guarda, l'intervento in grotta è generalmente molto più complesso di un intervento in esterno. Chiaramente non possiamo utilizzare l'elicottero e ci vogliono moltissime persone. Noi abbiamo delle grotte... Quante in media? Dipende dal tipo di grotta, dal posto dove è successo l'incidente. Diciamo Facciamo un esempio. Facciamo un esempio. Intervento di pochi giorni fa in Lombardia, in periodo post-Covid, 45 persone coinvolte come soccorritori. Si può raccontare? Mentre invece interventi avvenuti in passato possiamo essere arrivati anche a 200-250 persone, soccorritori. Tra i 40 e le 250 persone, come mai un numero così ampio, un numero così ingente di persone? Ma una grotta è in genere particolarmente complessa, può avere delle parti molto strette, anguste, dove l'esploratore
lo speleologo riesce a passare, ma ci sono anche poi dopo le situazioni che la barella non passa, per cui si è costretti ad allargare, a disostruire per poter avere quindi... Quindi è chiaro, cioè è veramente una situazione delicata per i suoi spazi angusti in primo. Esatto, oltretutto vi sono grotte che scendono per oltre 1000 metri come quota in profondità, ma per arrivare a meno 1000 hai la necessità magari di percorrere anche decine di chilometri. Ma quando tu ti prepari ad entrare in una grotta e a compiere un soccorso in una grotta, quali sono le cose più importanti da tenere a mente? Cioè, qual è l'aspetto che poi nella sicurezza è il più cruciale? Prima abbiamo parlato, abbiamo detto no, ci sono appunto la necessità di essere sempre informati, di essere tracciati, la possibilità di andare in sicurezza e di sapersi appoggiare alle persone più giuste e tutte queste cose, ma per degli esperti come voi, persone che fanno questa attività da tantissimi anni, qual è la cosa che ritieni dopo così tanto tempo essere la più importante, la più delicata? Ma guarda, il soccorso speleologico in tutti questi anni di attività ha affinato degli standard operativi molto precisi e particolareggiati. Ad esempio, noi abbiamo sempre una prima squadra che quando interviene cerca di raggiungere il più presto possibile l'infortunato, una squadra che noi cerchiamo di avere sempre medicalizzata, quindi con un infermiere oppure con un medico, e che deve dare le prime fa una cure. prima ispezione? Le prime cure. No, deve arrivare al ferito immediatamente dargli prima le cure. possibile. Chiaro. Ma prima possibile può voler dire anche 5-6 ore di progressione dall'ingresso della grotta per arrivare al ferito. Tempi e distanze lunghissime. Nel frattempo un'altra squadra comincia ad entrare e passa un cavo telefonico con il quale noi dall'esterno nella direzione operazioni continuiamo ad avere informazioni precise su quello che sta succedendo, e questo cavo telefonico lo portiamo fino al ferito, quindi anche a chilometri all'interno della grotta. Nel frattempo, in questi ultimi anni abbiamo anche sviluppato delle tecniche particolari, e oggi riusciamo anche a fare trasmissione dati, quindi a chilometri di profondità con un cavo telefonico che noi passiamo riusciamo anche a fare un'ecografia e in tempo reale magari trasmetterla a un ospedale. La necessità di un contatto, qual è la condizione di una persona che sta là magari da 10-12 ore? Qual è la cosa, come ti approcci? Allora, rispetto a tutti gli interventi, cioè a molti interventi che avvengono in montagna dove abbiamo escursionisti, persone che magari non sono preparate per fare quel tipo di attività, il 99% degli speleologi hanno tutti quanti affrontato tutto uno step di formazione, di corsi che li hanno portati ad avere comunque dimestichezza con quelle che sono le procedure sia di progressione ma anche di quello che può succedere in caso di intervento. Il Club Alpino Italiano e la Società Speleologica Italiana fanno continuamente corsi con i quali viene formata la gente, e è veramente quasi impossibile che uno non abbia fatto corsi speleo, quindi abbiamo già gente che ha un livello tecnico molto più elevato. Certo, chiaro. Comunque su questo vorrei chiederti un'ultima domanda che diciamo così vorrei sapere, perché non è sempre facile riuscirsi a immedesimare in qualcuno che fa questo e lo fa principalmente, l'abbiamo detto anche nell'introduzione, con un grande spirito nobile. Quello che mi viene da chiederti è: ma quando ci metti tutto questo impegno per riuscire ad andare là, eccetera, il giorno dopo ti capita anche di dover rifare un'attività? Perché questa credo che sia, diccelo tu in caso e smentiscilo, un'attività fortemente
usurante, usando un termine oggi in voga nel mondo del lavoro, intendo dire che è molto stancante, il giorno dopo è qualcosa che puoi riniziare a fare da capo? Se necessario. Molto spesso capita che ad esempio alcune squadre durante l'intervento non escono dalla grotta, ma possono restare addirittura in grotta per 2, 3, 5 giorni di soccorritori. Come riescono a stare in quei 2, 3, 5 giorni nella grotta? Abbiamo degli zaini attrezzati e quindi la squadra viene comunque adeguatamente fornita di materiale per poter fare anche pernottamenti. Chiaro. Quando siamo troppo lontani dall'ingresso... No, poi immagino un ambiente che non sia esattamente il più comodo al mondo, no? Magari... No, l'umidità, tutte queste cose. Però è l'unico ambiente del nostro pianeta ancora inesplorato e è questo che porta anche lo speleologo ad andare in grotta, è l'unico punto ancora da poter esplorare della nostra terra. E allora facciamo vedere un video su come avvengono i salvataggi e i soccorsi all'interno di una forra. Regia. Sapete già tutti quanti che cosa fare, ma ricordarsi sempre che di fronte a ogni ostacolo va individuato quello che è il rischio prevalente. Quindi se un rischio acquatico... Nella fase di avvicinamento, così come nella fase di vestizione, è importante mantenere il distanziamento. Si può abbassare la mascherina durante la fase di avvicinamento per poter respirare meglio. Gli operatori alla barella è meglio se la tengono indossata per ovvi motivi di trasporto. Stiamo effettuando la manovra del mancorrente recuperabile. L'uomo che assicura il primo che sta andando avanti è distanziato rispetto alla sosta di 2 metri. E chi invece sta attrezzando il mancorrente si porta insieme a sé il kit bull con la corda. Questa è l'unica differenza sostanziale. Il primo ha appena completato l'attrezzamento della sosta, inoltre ha creato un secondo punto per un distanziamento ulteriore. Adesso vediamo la manovra della staffetta, ovvero l'operatore 1 ha allestito il mancorrente, si è messo sulla corda di calata e si è bloccato a 2 metri dalla partenza e aspetta l'arrivo dell'operatore 2. L'operatore 2 recupera la quantità di corda necessaria per gestire lo sfriamento e fa la falsasola e riblocca il freno con chiave. Dopodiché si cala di 2 metri sulla corda di calata e aspetta l'arrivo dell'operatore 3. L'operatore 3 gestisce la calata dell'operatore 2. La Longe Line è un sistema veloce durante l'avvicinamento al ferito, quando le condizioni lo permettono, in cui un operatore solo porta la barella a scarica. Durante i percorsi in alveo siamo costretti ad optare per la teleferica smart, che ci permette di garantire il distanziamento e allo stesso tempo minimizzare gli sforzi degli operatori. Eccoci qua, di nuovo in diretta. Abbiamo esplorato in questa penultima parte di questo secondo blocco il mondo delle grotte, ma prima di chiedere appunto a Luca Calzolari una domanda, volevo chiedere a Ennio Rizzotti se ci aggiungeva qualcosa sulla forra, che è qualcosa che lui conosce. Sì, le forre sono un ambiente che ormai è frequentatissimo in Italia, sempre di più,
è quasi diventata una moda. Al contrario dell'utenza che va in grotta, gli utenti che vanno in grotta generalmente sono gente preparata, purtroppo chi va in forra molte volte non ha una preparazione specifica e l'abbiamo visto anche nell'ultimo weekend, purtroppo con degli esiti abbastanza fatali. Noi abbiamo una scuola nazionale che è una punta di diamante della formazione per quanto riguarda il soccorso alpino, che fa formazione in tutta Italia e che porta anche un po' le linee guida delle tecniche che vengono utilizzate un po' in tutto il mondo. Le abbiamo presentate anche alla CISA ICAR, che è la Commissione internazionale delle organizzazioni di soccorso, e abbiamo visto che comunque siamo abbastanza all'avanguardia su queste tecniche. Attualmente la scuola nazionale è composta da istruttori che coprono un po' tutte le regioni italiane. Chiaro, grazie. Allora, io voglio rivolgere un paio di domande a Luca Calzolari, che oltre a essere il direttore della rivista del CAI Montagne 360 ed è anche un soccorritore, giusto? Giusto. Quindi raccontaci un po' l'attività di questa rivista, per favore. Allora, Montagne 360 parla di montagne appunto a 360 gradi e quindi oltre che di cultura della montagna e di proposte di escursionismo e di racconto di nuove ascensioni, naturalmente si occupa anche di prevenzione. Fa molta prevenzione anche attraverso racconti. Per esempio una volta abbiamo ospitato il racconto di due ragazzi travolti da una valanga, ragazzi poi in realtà mica tanto, quarantenni, travolti da una valanga, incappati in quella che si chiama una trappola euristica, e ne sono venuti fuori, sono stati tirati fuori e hanno deciso di raccontare mettendo se stessi, dicendo: noi siamo stati veramente fessi perché non avevano rispettato tutta una serie di precauzioni minime. E poi lo facciamo parlando un po' di tecnica, naturalmente non a livello esasperato perché non è quello il luogo, insomma. Poi naturalmente, insomma, in questo momento, per esempio, rispetto al ritorno alla montagna, stiamo anche consigliando di non assaltare la montagna, di non assalirla, di andarci, come dire, in maniera prudente. Richiamiamo spesso anche il fatto che chiunque va in montagna deve avere la responsabilità non solo per se stesso, ma deve anche pensare che in caso di incidente poi c'è qualcuno che deve venirla a prendere, certo. e quindi il rispetto va anche per i soccorritori. Ultimamente, per esempio, stiamo facendo un'iniziativa di cui avevo accennato, magari la lancio subito, che si chiama Scopriamo nuovi pensieri, che va sentieri, che in realtà sono anche nuovi pensieri, che va in questa direzione, ovvero consigliamo un'escursione al giorno fino al 31 luglio dicendo: andate, frequentate sentieri naturalmente segnati così, ma non così affollati, così fate due cose: imparate e scoprite nuove bellezze della montagna e dall'altra evitiamo gli assembramenti, perché ricordiamo che comunque le norme anticontagio sono in vigore. Ma infatti questi due concetti che hai espresso adesso secondo me sono cruciali, cioè il rispetto non solo per la montagna ma anche per chi poi svolge il mestiere e il ruolo di soccorritore, perché se io esco come un incosciente e poi ho bisogno di essere soccorso, c'è qualcuno che si deve mettere in rischio per me. Dall'altro il rispetto, ma anche una forma di scoperta e riscoperta di alcuni percorsi che magari potevano essere desueti oppure semplicemente abbandonati, e quindi questo aspetto di suggerire anche quali sono i percorsi da intraprendere secondo me è una gran cosa, quindi complimenti a te e alla tua rivista. Guarda, vorrei fare un'aggiunta, in realtà l'altro tema che facciamo, visto che qui siamo in un rifugio, siamo in un posto bellissimo, l'altro discorso che facciamo è: attenzione anche rispetto a come vi comportate nei rifugi. Andateci in un certo modo, rispettate le normative anticontagio, perché il tema della responsabilità in montagna è un tema complesso ed è soprattutto autoresponsabilità, e forse in questo periodo ancora di più perché
non sappiamo quando ne verremo fuori. Ne verremo fuori, ma non sappiamo ancora quando. Bene, allora voglio ringraziare ancora in ordine il presidente dell'Antonio, poi Mauro Guiducci, Ennio Rizzotti, Eleonora, perdonatemi, Di Fina e Luca Calzolari. Li ringrazio moltissimo per essere stati qui con noi, ma la nostra serata non è finita. Stiamo per entrare nel terzo blocco di questa nostra diretta dal rifugio Scoiattoli e in questo senso vorrei ora chiedere ai nostri ospiti che sono stati fino ad ora con noi di lasciare il posto a due ragazzi, ovvero Andrea e Michel, che pensate nel 2018 rimasero bloccati in Valle San Lucano, in provincia di Belluno. Eccoli qui, benvenuti. Grazie. Allora, vorrei che ci raccontaste un po' quello che avete provato, perché fino ad ora abbiamo parlato dell'importanza della sicurezza e della prevenzione. E cosa è più importante se non l'idea di avere due testimoni importanti per questo genere di attività che ci raccontino quanto è fondamentale la sicurezza e la prevenzione. Naturalmente lo faremo, ve lo dico subito, in questi 5-10 minuti che ci riguardano, con un tatto che deve riguardare la loro esperienza personale, perché sono stati comunque testimoni di un evento particolare. Allora, in questo senso vorrei chiedere ad Andrea di appunto spiegare cosa è avvenuto in quel 2018 in Valle San Lucano, provincia di Belluno, quando un incendio, siete trovati nel mezzo di un incendio e poi però fortunatamente siete stati salvati. Sì, esattamente, buonasera. Era il 24 ottobre del 2018 e ci siamo trovati veramente in una bruttissima situazione perché siamo partiti per un'escursione dalla fine della Valle di San Lucano, dall'abitato di Col di Pra, e dopo una traversata che ci ha occupato tutta la mattina abbiamo raggiunto il bivacco Bedin verso le 2 del pomeriggio e dopo aver mangiato qualcosa ci stavamo per avviare su una direttissima che porta direttamente all'inizio della valle. È un sentiero abbastanza ripido e quasi da subito, dopo i primi 10-15 minuti di discesa, abbiamo notato che si stava alzando del fumo dalla valle e all'inizio non abbiamo capito bene di che cosa si trattasse, pensavamo ci fosse un incendio in paese, pensavamo una casa, qualcosa. Abbiamo provato a chiamare ma non siamo riusciti a farci dare delle informazioni. Avete provato a chiamare chi? Abbiamo provato a chiamare a casa degli amici e in quel momento lì non abbiamo ottenuto risposta, però... Cioè, voi stavate camminando... Esattamente, stavano scendendo. E nel farlo avete visto... Sì, da dietro il costone è cominciato ad alzarsi un po' di fumo, che all'inizio non era preoccupante, non ci ha dato subito da pensare. Poi invece stava aumentando e abbiamo capito che c'era qualcosa che non andava. E poi dopo un po', senza che nessuno ce lo dicesse, ci siamo resi conto che la montagna stava bruciando, perché dove eravamo appena passati, noi ci giravamo, guardavamo su e bruciava, era tutto che bruciava, il fuoco ci stava inseguendo e noi avevamo iniziato una corsa precipitosa. Cioè, quindi voi avete accelerato la vostra discesa? Di molto, per forza. E quanto vi sarebbe mancato? No, molto, molto. Allora, quanto avevate camminato? Più o meno sono 1500 metri di dislivello dal bivacco all'inizio del sentiero. Noi eravamo a 1000 sì. Avevamo fatto 200-300 metri di dislivello, insomma, perché poi la notte l'abbiamo passata in un canalone che più o meno era a metà strada, verso i 700 metri di dislivello. E a quel punto? E a quel punto, fortunatamente, Michel aveva il telefono che con la copertura prendeva il segnale
e ha chiamato il soccorso, mentre io ero davanti che cercavo di trovare il sentiero e che seguivo il sentiero, facevo un po' di strada e lui è riuscito a mettersi in contatto con i ragazzi del soccorso alpino. Allora sentiamo Michel, perché a questo punto lui prende il telefono, chiami, ti rispondono e cosa avviene da quel momento? Mi risponde il 118 e all'inizio spiego di cosa ho bisogno, cercando, ho detto che mi trovavo in una situazione di difficoltà, che c'era un incendio e che avevo bisogno di soccorso. Tra l'altro ho omesso che mi serviva l'elicottero e dall'altra parte, ovviamente, non sapendo dov'ero, poi mi hanno chiesto: ma hai bisogno dell'elicottero? Sì, e anche in fretta, perché ovviamente mi sembrava di avere ancora 2 minuti di tempo per poterne venire fuori. Ah, ecco, 2 minuti veri o era un modo per dire? No, io pensavo, da lì bisognava andare via molto velocemente perché il fuoco scendeva a una velocità di 60 km all'ora più o meno, secondo il vento. E voi vi siete riparati da qualche parte? No, siamo scesi lungo questo canalino dove tra l'altro c'è il sentiero per scappare il più possibile, perché comunque l'aria cominciava a diventare calda. E che ore erano? Saranno state le 3:30, 3:40 del pomeriggio. Che mese era? Era settembre, ottobre. Ottobre, quindi da quel momento, dalle 3:30, 4, voi avete chiamato, avete attaccato e cosa avete fatto? Avete aspettato quanto? Abbiamo aspettato praticamente 18 ore quasi nell'incendio, la mattina seguente quando... E come avete fatto a ripararvi dall'incendio? Cioè vi siete messi a riparo? Siamo riusciti con le indicazioni del soccorso alpino, via telefono? Chiamando a intermittenza per risparmiare la batteria, a raggiungere un canale libero dal fuoco dove c'era anche un residuo di un nevaio, di una slavina primaverile, che ci ha dato possibilità di bere dell'acqua della stessa levina che si scioglieva e farci una specie di riparo sotto roccia, protetti dai sassi che cadevano dall'alto per via del fuoco, le radici infuocate e altri materiali, e provare con una coperta termica a resistere la notte col freddo, aspettando che la mattina cambiasse la situazione e potessero... Entriamo un attimo su questo prima di arrivare. Com'è stata quella notte, quei momenti? Eterna intanto, eterna e... Ovviamente non avete dormito molto. Avremmo dormito mezz'oretta verso la mattina perché eravamo stremati, però non finisce più, perché alla fine dalle 6:30, 7 che comincia il buio fino alle 6 di mattina a ottobre non c'è luce, quindi poi non avendo contatti con l'esterno perché ormai le batterie dei telefoni erano scaricate. A quel punto si erano spenti? Sì, dalle 6 di sera, 6:30 si erano spenti i telefoni, quindi sei solo, non sai se qualcuno arriva, speri perché non sai com'è la situazione fuori, se c'è in pericolo altra gente che magari ha la precedenza. E a quel punto cosa avete fatto? La mattina dopo cosa è successo? Che ci siamo alzati decidendo da farsi, valutando la situazione. Il fuoco si era calmato? Il fuoco si era calmato anche perché la notte ha fatto molto freddo e quindi le fiamme si sono attenuate, è calato anche il vento per fortuna. E abbiamo cominciato a aspettare il rumore di un elicottero e poi abbiamo segnalato con la coperta termica la nostra posizione. Ed siete stati, ed è stato, insomma, è stato facile trovarvi? Hanno visto un bagliore, poi sapevano comunque la nostra posizione all'incirca e quindi sono riusciti ad arrivare con l'elicottero e portarci a casa. Bene. Non voglio indugiare oltre in questo, che potrebbe appunto sembrare semplicemente mieloso, e dato che è un tema sensibile e per voi molto delicato, vi ringrazio di aver portato qua la vostra testimonianza. Al di là di questo, ancora voglio ringraziare entrambi, Andrea e Michel, voglio ringraziare tutti quanti e soprattutto a nome vostro, penso di poterlo fare, tutto il Corpo Nazionale del Soccorso Alpino e Speleologico, anche perché senza questi uomini quel giorno voi probabilmente avreste raccontato una storia senz'altro diversa. Allora, grazie Andrea e Michel. Mentre ci avviciniamo all'ultimo blocco, l'ultimo video di questa sera sul Aiud Alpine Dolomites. Ci stiamo approcciando operazione di recupero della barella. Questa operazione viene intensificata come numero di interventistiche per mantenere le distanze su persone che sono positive o potrebbero comunque essere positive al Covid. E dobbiamo decidere una modalità di imbarco che normalmente si effettua andando in atterraggio
e con una serie di operazioni tecniche la barella verrà riposizionata in un posto comodo. L'altra opzione, si effettua un'operazione in volo che crea qualche complicazione in più. La barella viene abbassata rispetto a una situazione standard per cercare proprio di aumentare un pochettino la distanza tra le due persone. Tutto deve essere provato e sincronizzato tra i vari operatori, sia il tecnico che c'è sulla barella e sia il tecnico che sta manovrando il vericello. In alcuni interventi di soccorso in montagna abbiamo l'esigenza di recuperare utilizzando un triangolo di evacuazione oppure utilizzando le imbragature che gli alpinisti si portano addosso. Questo comporta delle modifiche anche a livello di recupero col vericello e successivo imbarco a bordo della macchina. Cerchiamo di allontanare le due persone, il soccorritore rispetto al ferito che viene recuperato, verrà rivolto con la faccia dalla parte opposta rispetto a quella del soccorritore. Una volta recuperato il paziente, soccorritore e persona recuperata verranno trasportate all'esterno dell'elicottero fino a un punto idoneo vicino. Successivamente, una volta che l'elicottero sarà atterrato, si provvederà all'imbarco del paziente e di tutto l'equipaggio. Altra opzione, issiamo il paziente a bordo direttamente stando in volo. Qui c'è qualche difficoltà in più con la problematica Covid rispetto a quello che facevamo in passato, in quanto avendo a bordo delle operazioni tecniche un pochettino più complesse, ma con un po' di addestramento e una buona affinità tra il tecnico che recupera il paziente e tra il tecnico vericellista si riesce a risolvere e gestirlo. In diretta di nuovo da Rifugio Scoiattoli, l'ultima parte di questa grande e lunga diretta. Allora, è arrivato un momento particolare, davanti a noi c'è ancora il presidente dell'Antonio, perché stiamo per premiare due uomini importanti. Allora, io inviterei qui sul palco alla premiazione per un riconoscimento importante e veramente prezioso, la Youth Alpine Dolomites. Eccoci qua, prego. Abbiamo pensato, perché io ero per finire in questa suggestiva cornice, questa meravigliosa serata, abbiamo pensato a trovare un momento di ringraziamento a una famiglia importante. Una famiglia che ha dato una mano a tante persone. Dato una mano perché assieme al fratello Rafael, che oggi purtroppo non ha potuto essere qui, loro due hanno preso in mano la gestione di un'attività molto importante, fatta a piccoli passi all'inizio con grande sacrificio. Io ho fatto parte per qualche anno di quella cordata e per non cadere in dietrologia, anche in retorica, io vi posso solo dire quello che ho imparato io. Io ho imparato l'umanità da voi, ho imparato anche che osare delle volte, se questo serve a salvare una vita alpina, una vita umana in montagna, si può fare. Ho imparato senza tanta appunto retorica i veri valori della solidarietà e dell'aiuto che si può dare quando si è competenti e capaci. Io solo questo dico e ho partecipato con voi a tante missioni e il ricordo che porto è questo, per cui senza tante frasi inutili vi dico grazie a nome di tutto il Soccorso Alpino Nazionale per quello che avete fatto e per quello che farete ancora nei prossimi anni.
Sappiamo, poi lascerò la parola a voi, sappiamo che anche la vostra organizzazione è stata colpita da questo virus, no? Qualcuno di voi ha avuto anche dei grossi e seri problemi, però oggi siamo tutti qua, insomma, ce l'abbiamo messo dietro le spalle. E allora, cari amici miei, amici della montagna, amici del soccorso alpino, io volevo darvi questo piccolo segno, è un segno semplice, come siamo semplici noi, ok? Però sarei contento se poi nella sede a Pontives, magari da qualche parte, può trovare posto. Grazie di tutto, grazie mille, è stata una sorpresa per noi. Allora ringraziamo il Presidente e ora chiederei a Gabriel e Marco di venirsi a sedere qua dietro per raccontarci un po' la loro esperienza e la loro missione di vita. Grazie. Mettiamo qua. Ecco qua. Questo lo mettiamo qua in evidenza, uno di qua, uno di là. Io inizierei proprio con Marco. Prego Marco. Una vita all'insegna della necessità di salvare il prossimo, migliaia di ore di volo. Eli Soccorso, siete grandissimi conoscitori della Val Gardena e soprattutto avete aperto la strada a questo genere di attività. Lo dicevamo prima, per una necessità. Spiegaci qual è stata l'inizio di tutta questa storia. Beh, l'inizio di questa storia direi che è stata perché c'era proprio l'esigenza di fare il soccorso in montagna con dei mezzi moderni e quindi Rafael, il nostro fratello più grande che faceva parte del soccorso alpino e che aiutava già da tantissimi anni la gente in montagna a piedi e poi con i primi elicotteri militari che hanno aiutato tantissimo in questo periodo anti 90 diciamo, ha visto che con gli elicotteri privati si poteva fare qualcosina in più con le corde molto lunghe attaccate sotto l'elicottero. E all'epoca nessuno lo faceva? I militari avevano un vericello molto corto e avevano anche tante limitazioni, diciamo così, dovevano partire col pieno di carburante, erano pesantissimi, facevano fatica in montagna quando c'era vento, avendo mezzi molto pesanti così, e mezzi molto più piccoli, molto più leggeri erano facilitati. I piloti privati che facevano trasporti al gancio tutto l'anno erano molto bravi in montagna col vento, queste cose erano molto abituati, diciamo. Chiaro. Il nostro vantaggio, diciamo, era che siamo nati qui, conoscevamo la montagna, eravamo rocciatori, anche noi andavamo in montagna a piedi, eravamo appassionati e anche appassionati di volo e quindi ci ha dato una grande mano questa cosa, diciamo, ora, essendo nati qua. Vorrei chiedere però, se posso, quindi ti chiedo il microfono, eccoci qua. Allora, non l'abbiamo detto all'inizio, però non puoi negare che sia così. Molti o comunque sostengono che tu sia uno dei migliori elicotteristi in Italia. Che cosa vuol dire oggi fare l'elicotterista? Volare ogni mattina e fare rientro alla base il pomeriggio, la sera, tra sfide, di notte. Cosa vuol dire per te? Perché è diventata una missione di vita? Ma era sempre una passione già da piccolo. Io, grazie a Marco, abbiamo costruito i primi deltaplani a motore fatti in casa, abbiamo fatto tante ore con questi deltaplani a motori fatti da noi e poi diciamo che è nata questa passione vedendo l'esercito che veniva a prendere mio fratello Rafael. E io vorrei veramente ringraziare Rafael perché mi ha insegnato questo mestiere dalla A alla Z. Nel soccorso lui aveva già fatto soccorsi con tanti altri piloti e ci ha sicuramente insegnato tutto. E
e se l'aiuto alpin è dove adesso è veramente per merito suo. Quindi ringraziamo anche Rafael, però lo stanno vedendo i nostri telespettatori, c'è inquadrato, e se tu ti giri lo vedi, un elicottero del soccorso a quest'ora. Innanzitutto tu sai tutto di questo elicottero, cosa sta facendo, cioè, che tipo di elicottero è, ci sai dire? Certo, questo è il C-135 dell'aiuto alpin e a bordo c'è Davide con l'equipaggio che sta facendo addestramento notturno. Missione di addestramento notturno. È stata una bella cosa, in Svizzera lo facevano da anni e purtroppo da noi era ancora proibito e abbiamo cercato di fare tutto l'addestramento necessario. Avete davvero aperto la strada a una nuova realtà? Siamo felicissimi di questo e noi siamo andati in Svizzera a fare un corso, abbiamo fatto 10 ore di volo a testa per imparare a pilotare col visore notturno. Sì, adesso lo fanno in tanti e questa è una gran bella cosa perché salverà tante vite anche di notte. Di questo ne siamo sicuri. Allora, vuoi aggiungere qualcosa? Aspetta, allora, intanto dal rifugio scoiattolo di Cortina siamo... Ecco l'elicottero, bellissimo. A questo sembra una missione difficilissima, sarà penso perché non lo so, purtroppo io a 60 anni ho dovuto smettere, infatti ho molta nostalgia in questo momento. Hai dovuto smettere di fare cosa? Di fare l'elisoccorso perché a 60 anni ti mettono a terra dal lato soccorso, posso fare trasporto di materiali. Non esiste l'aumento della pensione per l'elisoccorso, come in Italia. In altre categorie. E allora quando vedo l'elicottero c'ho un po' di nostalgia, specialmente a quest'ora perché i voli notturni sono una cosa bellissima, anche perché di notte puoi aiutare ancora molto di più che di giorno. Davvero? Perché di giorno si vede, è tutto più facile anche per il soccorso alpino in montagna, in alta montagna, invece di notte rischiano molto di più i nostri uomini del soccorso alpino a fare delle missioni perché manca la vista, invece con l'elicottero con i visori notturni vedi bene, vedi tanto e puoi fare tantissimo, incredibilmente tanto. Quindi è il molto visore importante. notturno è quello che fa la differenza. Fa la differenza il visore notturno, certo. Allora, vorrei ringraziare ancora i fratelli Costner per questa loro missione di vita, questo loro importante riconoscimento. Ora vorrei dare quello che ha già consegnato il presidente dell'Antonio, il premio, e nel ringraziarli ancora una volta davvero di essere stati qua con noi, mentre l'elicottero ci sorvola. Che bellezza! Cosa fa? Viene qua? Si ferma lì e poi va via. Ferma un attimo a salutarci. E ora chiederà qua. Un addestramento notturno. Perché ci sono Diciamo che noi siamo talmente sorpresi che siamo un po' senza parole perché non sapevamo di questa cosa. E lo sapevate. Allora, di questo premio e di questa siamo un po' emozionati. Bene, bello comunque, grazie. Intanto grazie ancora a voi, grazie per quello che fate perché davvero, ne abbiamo parlato anche prima, si vede che c'è una genuinità e una passione che portano avanti questo vostro lavoro. Quindi questo sicuro, questo è sicuro. Davvero grazie. Grazie infinite a tutti voi. Ora mi consentite un ultimo messaggio finale mentre invito, vi prego per il microfono, mi consentite un ultimo passaggio finale prima di chiudere. Allora, se mi date la camera così che i nostri ospiti poi possono uscire, vorrei ringraziare tantissimo non solo il Comune di Cortina e poi ovviamente tutto il Corpo Nazionale del Soccorso Alpino e Speleologico, ma anche e soprattutto, l'abbiamo già visto prima
nella persona del vice sindaco di Cortina, chi questa sera ha reso possibile la nostra presenza qui fino a tarda notte in questa splendida cornice. Ricordiamo, alle nostre spalle c'è 5 torri, siamo in un posto unico. Allora vorrei invitare qui con me, mentre i nostri ospiti a questo punto possono tranquillamente rimanere, semplicemente fare spazio, Guido Lorenzi, che è il gestore del rifugio Scoiattoli. Eccoci qua, prego, sediti. Grazie. Seduto anche, vabbè. Sì, seduto in piedi come vuoi. Eccoci. Allora, innanzitutto davvero... No, grazie a te, perché è un posto splendido, ci hai accolto al meglio e questo è già tantissimo. Però raccontaci tu qualcosa in questo rifugio che è storico, rifugio Scoiattoli. Questo qua è il rifugio storico che l'ha costruito mio padre 50 anni fa, esattamente 50 anni. Nel 70, è stato aperto nel 70, quindi abbiamo 50 anni di storia anche noi. Con la seggiovia, che ha costruito la seggiovia nel stesso che io ricordo, se non vado errato, era quella 1. Quella un posto fino al 2000. Perché adesso c'è la seggiovia 4, ma in realtà adesso siamo la seggiovia fino al 2000? Fino al 2000. Io pensavo molto dopo. No, al 2000, 20 anni che c'è la seggiovia a 4 posti. Quindi 30 anni dopo la costruzione di funivia e rifugio avete anche rinnovato la società, rinnovato la seggiovia. Noi abbiamo rinnovato il rifugio di conseguenza e adesso siamo... E come vanno le cose? Beh, dai, vi aspettate un bel periodo? Quest'estate è un punto di domanda come per tutti, però insomma se il tempo ci aiuta e poi pian pianino si parte e speriamo che le cose si migliorino. Bene, allora io direi ringraziamo ancora tantissimo, veramente molto, Guido Lorenzi, che è il gestore di questo splendido rifugio Scoiattoli a Cortina, e ci avviamo verso la conclusione. È stata una serata fantastica, lunga, particolare perché fa anche freddo, ma tutta questa atmosfera ci ha riscaldato moltissimo, e lo dico davvero perché voglio ringraziare moltissimo Walter Melan, tutte le persone, Federico Catania, tutti quanti coloro che hanno reso possibile questa bellissima serata. Grazie a tutti quanti gli uomini, i protagonisti, le persone, coloro che sono stati premiati e che avete visto essere le anime di questo movimento. Un movimento, non lo scordiamo, che oggi entra nel suo 65esimo anno di attività, con alle spalle 7.000 uomini e soprattutto 10.000 soccorsi in un anno. Sono numeri da capogiro di cui forse i media, e lo dico con un pizzico di rammarico, dovrebbero occuparsi anche di più. Voglio ringraziare ancora tutti i vertici e tutte le persone, gli organizzatori, come già detto, non solo di questo rifugio, ma anche del comune di Cortina e del Corpo Nazionale del Soccorso Alpino e Speleologico, e soprattutto e anche del CAI. Grazie a tutti i partecipanti, grazie infinite per essere stati con noi, un cordiale buonasera. Swing.